Ho cambiato idea, dovremmo sempre colpire l'impero. Già, è bello fare la differenza. No, sono pieni di crediti, ricchi sfondati. In confronto gli Hutt sono poveri. Scommetto che il senatore ha dei crediti da stessi nel... Perché ci hai messo tanto? Mentre rincorrevi delle ombre, io stavo... Tu hai dato rifugio a un traditore! Kestis! Aprite il fuoco! Arpagliatevi! Al riparo! Dunkfarric, un inquisitore! Attento! Leggiamoci, grazie. Kull, dobbiamo andare! Kull, vieni qui! Kull, dove vai? Torna indietro, Kull! E' uno scherzo? Devo raggiungere la Mantis. Gabs, i gemelli. Piangeremo dopo. Ora muoviamoci. Ci danno la caccia, amico. Ce li scrolleremo di dosso. C'è solo la forza. Andiamo, BD. Sì. Forcherò la tua testa alla nona sorezza. Non pensare di più. Non pensare di più. Senti gas. Dovrai provare più duramente. Non oggi. È qui da qualche parte. Lo troveremo. Stiamo pronti. Come può esserci un intruso? Combatteremo insieme. Opererò le tue difese. I piani non erano questi. Fata, colpitelo! Dubito che Sir si aspettasse che l'avrei usata così. Ci sono soldati ovunque. Meglio stare attenti. Voglio scovare quel jetty. Sarà la mia prima uccisione. Hai mai affrontato un jetty? No. Credi di esserne capace di scovarmi? Riesci a vederlo? No, è giusto. È buio. Bill, se lo scopri! Tenete sulla testa! Non deve fuggire! Continua! Non deve offrire- Anche qui ci sono a vederlo! Voglio solo mettere le mani su questi- Davanti! Approv one! Ma state davvero un ruling potrebbe trattarsi di un intervento profiche... ...la grande qualità, non mancano le queste nuovellini che veciano... Vieni escorradditi! Ah! Dovremo seguirlo! Versaglio prioritario! Fuoco! Possiamo perdere! Sono stufo di questo posto! E' me che vogliono! Eccomi qua! Sono vivi! Cal! Finalmente! Serve un passaggio? Ho parlato troppo presto! Io penso all'inquisitore! Voi copritemi! Accordo! Dobbiamo toglierla di mezzo! Ma cosa? No! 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 Cast this! Facciamo un gioco! Ti spedisco dal tuo maestro. Ti staccherò gli arti uno dopo l'altro. Notevole. Ma dentro di te soffri molto, Kestis. Lo percepisco. Il tuo senso di colpa per quegli sciocchi che hai lasciato morire ti rende tanto, tanto prevedibile. Basta con questi giochetti! Kestis, non farmi aspettare! Davvero? Ti schiaccerò una volta per tutte! Ora, VD. Avanti, attaccami! È finita! Basta! Hai deluso i tuoi amici! Deluderai te stesso! Lasattano! Hai! Paga! Credi forse di impressionarmi? Hai giusti? Lì! Oh, bene! Divertiamoci! Aiutami, amico! Lanciane uno, BD! Tocca a me! Mi diverso a giocare con il cibo! Masana! Eri un cavaliere Jedi, prima di tradire il nostro ordine. Il tuo nome era Masana Taita. Sarò io a liberarti. Sì? Sto bene. Eri un cavaliere. Eri un cavaliere! Sì? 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 Sombrare la mente. Sombrare la mente. Sombrare la mente. Sombrare la mente.